non c'è un voto, non c'è un voto, non c'è un voto veramente, ormai è tardi ma fan cure no, il video facciamo gli augurienti, facciamo gli augurienti siii, facciamo gli augurienti augurienti, augurienti sei un ometto da voi ciao, ma ciao ma ciao ma come sei bello ma come sei bello ve lo dico anche qui PALLO ARRASTE la sentita eh di smetterla non ti vergogni lollo sei in un video, è su youtube sai e non mi interessa basta tania, saluta finchè sei sobrio ciao eddi, tanti auguri che ti fanno gli auguri a eddi non lo so ora giriamo auguri eddi auguri eddi fatti sti cazzo di abbitiando come una bestia auguri eddi auguri eddi auguri eddi auguri eddi ciao aguri eddi ciao ciao aguri eddi io ci vergogna no ci gira sai come fai a riempirla? vai sul lab store se ci scenichi tutta la roba era un auguri eddi Ciao Dodo! Auguri a di... te li faccio come il tuo fratello minore Stai ancora a filmare Posolini eccolo lì Sì, il batti in occhio è stata una bella cosa Mi è rimasta qua Ciao, un bacio Ciao mamma! Ciao mamma! Ti voglio bene! Auguri a di... Vai, ora, auguri a di... Auguri a di... Auguri a di... Jack! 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 Giacomo! Lui è grande! Aspetta... Wait a moment Io le pupille dilatate di prima Ma è un video Sì, sono lì È il post compleanno 5.05 del mattino No, non è vero 5.05 Elada è appena passata Perché Elada è appena passata? L'alba deve ancora avvenire L'alba deve ancora avvenire L'alba del giorno dopo L'alba dei... L'alba dei morti dementi È una figata assurda È una figata assurda È un po' come prendere una sorta mentre dormi Avevo detto a Epic che dopo lo svegliavamo Lo svegliamo No Scusate Ero... Era lo Jäger Oh, vedo i graffiti, Edo, come i tuoi Ragazzi Ragazzi Ma non è che l'hai fatto nel continuo Questa è l'ascensore Che schifo di battute C'è come si confondono gli idioti Si Ti sei rimasto male Batti il cico è bello Ah, è un attimo È un attimo ragazzi È un attimo Allora, lei è la nostra pilota Pelota Pelota Lei è pelata Lui è pelato Lui è pelato Lui non c'è i capelli E... Ah, un attimo eh Perdo C'è E sono le 5 del mattino Il neo diciottenne Già Edward Cullen Neo perché c'ho questo Giusto? È quasi più triste di quella volta che ho Già, decisamente triste C'ho un abbassamento di voce tenero Posso andare a farla la... Il tranviemone Siamo in 5 Ma anche il sesto Dov'è? Dorme Il sesto sta dormendo Il sesto è collassato Cioè Dov'è? Domani mattina se volete Dov'è? Faccio il caffè con la Kimbo Anzi no Nel stress Kimbo slice La trascorreggia che ha preso la schifo Kimbo Anzi no Sapete cosa ci fanno delle lepie con l'altro Due tartarone Ti sto puntando sull'ipetto Non so perché Non fa niente Eh no le pupille dilatatissime Ray Ciao Ray Allora io Quello rosso Allora io Allora io Allora Io questa sera avrei voluto scopare Ma come al solito tutti i venerdì sera o O sabato Eh? Non si è chiamata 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 Mi chiamo Yasmin Ho ho Beh va bene Non c'è Yasmin Oh Yasmin Ti saluta Eppi Che due marone Simona Ti saluta Eppi Silvia Ti saluta Eppi Eppi saluta tutti Eppi ama tutti Luisa Ti saluta Eppi Luisa È la mamma di Predo Cazzo Chi? È di Predo Noo Ma perché? Predo era sbronzo Io Poveretto Io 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 Lei non era sbronzo Lei non era sbronzo Lei non era sbronzo Lei non era sbronzo Lei è una bruttissima persona Tu non sei più il nostro amico Tu non sei più il nostro amico Tu non sei più il nostro amico Oh ma chiediamo da lindo Bella Ma se sei lindo ferretti diventa pelato Divenda Divenda pelato Divenda pelato Però stacca il video perché è un po' lungo Ah ok Ciao ragazzi Ciao belli e brutti Ciccioni Obesi Non è magri Brio di tutti Se siete anoressici siete dei pezzi di merda Vi odiamo Se siete dei tossici siete delle brutte persone Se siete degli acolizzati sono nella gangbang Gangbang Ok Qui in mezzo abbiamo tutti una grossa voglia di vagina parte 1 Beh è abbastanza palese Ok E invece no Questo video qui si sta diventando abbaffanculo Abbaffanculo Allora Adesso parte lo scherzo happy Sì Ok Mettiamo le chiavi nella toppa Parte 1 Dai che non Stai fermo Cazzo Non riesce a infilare le chiavi Che è sta puzza Cosa hai mollato Io non sono io Ti puzza il culo Magari il peggio Ragazzi Ragazzi Stiamo facendo le scale Scherzo happy Qualcuno Tieni qua Lo inquadra tu Questo è il mio pacco Che lui mi tocca al culo Perchè Mi tocca al culo crew Dega te Lei è una brutta persona Lui è una brutta persona Lui è una brutta persona Sono circondato da brutte persone Lui è circonciso Ci vedo a buon Scherzo è B Parte 1 È più rossa Sentite la rossa C'hai dei video? Starna interna Mark c'hai dei video anche al tege? No È il mattino E' una cosa dura E' una cosa dura C'è io non l'ho capito Però pensi di aver capito C'è l'è marzotto Ah ieri sera No È lo stato di adesso Quello che il bulgaro chiama Perché mi sembra su sta cazzo di ferro Quella gara che aveva sacco a ferro Ti ha fatto fare la ferro Palla cazzo Di chi erano quelle mutande? Le mutande Ah è vero Di chi erano le mutande? Oh di chi sono le mutande? E' te Due Come è tua? Le mutande è tua Di lui?